I spot ci porteranno il cuore di Sanford, ogni sacco di rataccati. Resto ancora aples, barri, volendo e vediamo. R indietro, ancora più? Rattacca di R, costa in più la satellite, iscari attrattivi. Raccati, RTA, RTA, RTI e 5, veri, north, ronna. Riva la spolla, RTI velle, ci scura cinque. Grazie a tutti.